Il Raffadali presenta Barbello tra i pali, poi Casalicchio, Lombardo, Arrigo, Di Bella, Cipolla, Consiglio, Scifo, Di Franco, Piazza e Avarello. La squadra di Mauro Miccichè, ovvero l'Agrigentina, risponde con Modica tra i pali, Scuderi, Sergio, classe 92, poi Casucci, Celani, Gianluca Scuderi, i due sono fratelli, numero 6 Pola, 7 Lombardo, 8 Salemi, 9 Alba, 10 Castiglione, l'11 è Gallo. È pronto Castiglione, il suo cross sul secondo palo, la palla è lì, Pola, e poi c'è la super parata di Barbello, si salva il Raffadali, angolo per l'Agrigentina. Prende la rincorsa, la palla in area di rigore, liscia un giocatore, attenzione, Avarello stava per concludere, Arrigo, la palla buona, Arrigo, tiro, rete, ha segnato il Raffadali con Arrigo, vantaggio della formazione di casa, tutto questo al minuto 13 del primo tempo, ma una difesa un po' in bambola quella dell'Agrigentina. E Arrigo ha messo a sedere due avversari, tiro potente, centrale, che ha fatto secco Modica e si mette bene la partita per il Raffadali di Gaetano Longo, 1-0. Ancora Consiglio, il cambio gioco per Avarello, attenzione, stoppa il pallone, siamo a circa 20 metri, la conclusione, Modica senza problemi fa suo il pallone, applausi per il Raffadali che sta giocando una bella partita. Di Franco, Arrigo, spostato a sinistra, si allarga, è pronto al cross, poi finta, entra in area, attenzione Arrigo, pallone per Scifo, palla sul fondo, il Raffadali spreca il 2-0. Si alza il baricentro dell'Agrigentina, Gianluca Scuderi. Il lancio lungo per Gallo, svetta la testa di Bella, ancora Alba, la sforbiciata, attenzione, Barbello. Ci mette la mano e palla in calcio d'angolo, palla gol per l'Agrigentina con l'acrobazia di Luigi Alba. E fischia Riggio, parte Castiglione sul secondo palo, stacca Pola, esce Barbello e fa su il pallone. Si salva il Raffadali. Il Salemi prova la conclusione, attenzione la palla che termina alta di un niente e questa è una potenziale palla gol per l'11 di Mauro Miccichè. È pronto Pola a buttare palle in avanti e finisce qui il primo tempo, 1-0 per il Raffadali, gol di Arrigo al minuto 13. Di Franco, poi Avarello, attenzione, il passaggio in profondità per Consiglio, il cross invitante sul secondo palo, Di Franco mette la palla al centro, Arrigo, rete, un super gol di Arrigo, la sua doppietta, 2-0 Raffadali e notte fonda per l'Agrigentina. Una bella azione della squadra di Longo terminata con un bellissimo gol di Arrigo. Arrigo punta l'avversario, ancora Arrigo, si accentra, poi Scifo, la conclusione, Modica risponde da gran campione, applausi per Scifo e anche per Modica. Ancora Avarello, il duello con Gianluca Scuderi, poi Di Franco allarga per Arrigo, la conclusione sul fondo, brivido per l'Agrigentina con super Arrigo. Attacca ancora l'Agrigentina, il cross in area sul primo palo, la palla è lì, attenzione, poi Scuderi e rete, ha segnato l'Agrigentina con Gianluca Scuderi e si riapre la partita. Ha segnato il numero 5 Gianluca Scuderi in mischia, ha trafitto il portiere Barbello, si è addormentata la difesa del Raffadali e si riapre la partita 2-1 quando mancano 18 minuti alla fine, più recupero. Attenzione Arrigo, palla gol per il Raffadali, attenzione Arrigo sbaglia tutto, clamoroso. Arrigo entra in aria, il passaggio per Consiglio, stop, tiro, la parata di Modica da gran campione, ha risposto al tiro a botta sicura di Consiglio. E arriva qui in questo momento il triplice fischio finale di Marco Riggio, vince il Raffadali 2-1 contro l'Agrigentina. Hanno segnato due volte Arrigo per il Raffadali, il primo gol nel primo tempo, poi nel secondo tempo Gianluca Scuderi ha segnato per l'Agrigentina.